Anni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata setta. O frati, dissi che per centomila perigli siete venuti all'Occidente a questa vostra tanto piccola Virgilia che è del rimanente? Non vogliate negare l'esperienza diretta al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non fosti a vivere come bruti, ma per seguir virtude e conoscenza. Li miei compagni feciosi acuti con questa orazione piccola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino del re mi facemmo ali e folle volo acquistando sempre dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che non sorgea fuori dal mare in suolo.